Top It Estate 2016, la colonna sonora della tua estate, con in esclusiva le hit di Enrique Iglesias e Hemp, Arizona, featuring Mark Anthony. Top It Estate 2016, 43 brani, tutte le hit del momento. J-Ax e Fedez, Justin Timberlake, Max Gazze, Sia, Strobelas, Jennifer Lopez, Nicky Jam, Jane e Alicia Keys. Top It Estate 2016, nei negozi di dischi, Digital Store, Amazon e iTunes. Top It Estate 2016,